Buongiorno a tutti gli amici di Milanello, iscrivetevi al canale se lo avete ancora fatto. Oggi voglio fare un sondaggio mercatone tra tutti i nostri amici youtuber rossoneri del nostro canale Milanello che sta avendo sempre grande successo e per questo vi ringrazio. Ho fatto questa domanda a tutti, in un video, in un breve video dovete dirmi il vostro sogno di mercato per l'estate rossonera. Un nome e perché? E questo è il risultato. Il mio colpo di mercato, vi do qualche indizio, è giovane, è italiano, è di prospettiva, è un bravo ragazzo, ha fatto la gavetta, non gioca tanto lontano da Milano, l'ingaggio costa poco e il prezzo potrebbe anche abbassarsi. Sì, è lui, è Sandro Tonali, voglio lui in cabina di regia, è anche milanista, non dimentichiamocelo. Allora, caro Andrea, per Milanello chi vorrei al Milan un nome solo? Tra i confermati, l'ho già detto più volte, Zlatan Ibrahimović e per i nuovi acquisti la mia imprescindibile è uno tra Tonali e Torrera. Un caro saluto, ciao e forza Milan sempre. Ragazzi, il mio sogno di mercato per quest'estate è lo stesso che avevo l'anno scorso, cioè, vere tu, siamo andati vicino a realizzarlo la scorsa estate e speriamo di riuscirci quest'anno. Oltre lui vorrei che rimanessero in squadra sia Ibrahimović che Donnarumma. Questi sono i miei tre sogni di mercato. Ciao Andrea, per il prossimo mercato del Milan, io intanto spero nella permanenza del nostro capitano Romagnoli e nella riconferma di Ibrahimo nonostante la sua non più tenera età. E poi mi aspetto, come sogno, l'arrivo di Tonali che, a mio avviso, potrebbe garantire per molti anni un ottimo livello tecnico e un innalzamento di qualità del pacchetto centrale rosso-nero. Buongiorno, parliamo della campagna acquisti di Milan nell'anno prossimo. Un giocatore, un giocatore da prendere, io dico più che prendere teniamo Ibrahimović. Ove proprio non fosse possibile, io andrei di nuovo alla carica su Belotti. Belotti è un milanista, Belotti è un giocatore completo, ha l'età giusta per cambiare, ha l'età giusta per diventare un perno del nuovo Milan. I have a dream, I have a dream. Meret, Tiago Silva, Nainggolan, Icarni. In Panca, Gasperini, il grande Gas. I have a dream. Ciao. Ciao. Ciao.